Una comitiva di una cinquantina di persone di origine bellunese e veneta proveniente da Rio Grande do Sul, Brasile, si trova in questi giorni nella nostra provincia. Tra loro anche rappresentanti di istituzioni, associazioni, mondo del volontariato e autorità di comuni gemellati con comuni del nostro territorio, al fine di consolidare i rapporti tra paesi distanti migliaia di chilometri, ma vicini per cultura e tradizioni. Il gruppo, guidato dal consultore del Rio Grande Cesare Prezzi e accompagnato dal consigliere ABM Rino Budel, ha fatto visita anche all'Associazione Bellunesi nel Mondo, mostrando compiacimento per la sede e per il lavoro svolto a favore dei bellunesi nel mondo. A fare gli onori di casa e ad illustrare la storia e gli obiettivi dell'associazione erano presenti la vicepresidente Patrizia Burigo, il direttore Marco Crepaz e i presidenti delle famiglie ex emigranti di Belluno, Longarone e Sinistra Piave, oltre al rappresentante dell'ANCI Veneto Gino Pante. Il saluto dei veneto-brasiliani è stato portato dal sindaco di Dois Lajados Valnei Cover e dalla presidente della famiglia bellunese di Porto Alegre, Marlene Benvenu, che hanno espresso tutta la loro emozione di trovarsi in terra veneta. Della comitiva faceva parte anche l'assessore gemellaggi del comune di Latina, Marilena Sovrani, con la quale si è parlato di rinsaldare i rapporti con le comunità bellunesi colà residenti. Dopo uno scambio di doni, la visita si è conclusa con la proiezione del DVD Una storia, un progetto, una terra.